piacevole e melodico, l'autore trasmette il suo nostalgico sentimento amoroso per la sua città, riuscendo ad emozionare e a coinvolgere il lettore nella vicenda personale del protagonista. Lourdes Mascene e Pullicinella. Fritz e Balle accompagnano a parte e chi statore che recita con verarte. Fa ridere la gente con tanta allegria e s'attira in cuore un sacco di simpatia. Ma chiuso si paria, goppa scena. Pullicinella tenendo cuore una pena. Disse che è sempre stato un rira rasata, chiagnare di quinta che capa calata. Sarà si paria e chi là a rete steve, aspettando tutta contenta che sarà peva. Va verso la ribalta, si inchina e si schiera per ricevere l'ultimo applauso della sera. Alla fine arriva un momento di Pullicinella che aveva completato la scena catarantella. Ogni attore fa spazio e i lati si sposta, ma la musica suona, senza sosta. A dove sta? Perché non viene? Che è stato? Ognuno guarda dall'occhierato. Il pubblico applaude per far oscillature, ma la musica suona e suona ancora. Si sentono spari, la musica si ferma, si chiude si paria, si va a conferma. Rinto gela, non si muove nessun artista, corre con l'ombrina e ci bianca per la vista. Una chiazza di sangue in coppa a camisa, una lacrima all'occhio ma con pizza a riso, Pullicinella piglia la mano con l'ombrina e astringendolo il cuore, dice che la voce fine. A così muore l'amore che non voleva, un'innamorata che non corrispondeva. Chi capo a Napoli con me spariava e in Napoli oggi più non sopportava. Non riusciva più agli oltre imparanza, addirittura due amore senza speranza, guardando a te che ira sempre in tutte cose e Napoli caccia campana non è più cosa. E recitare questa commedia mi era stancato e non voleva far più pianta parinata. O vero amore ad essere corrisposto e in pietta a te e a Napoli non c'è stava posto.